100 accendo sinistro 100 al cartello destra 4 per tornante sinistro largo destra 4 per tornante sinistro largo sinistra 5 per destra 4 per sinistra 5 lunga 50 destra 4 più in accenno sinistro occhio 50 affinerei il tornante destro tornante destro 50 accendo sinistro destro per sinistra 4 70 vista affinerei il tornante sinistro tornante sinistro 20 destra 5 50 destra 4 più 50 sinistra 4 più 50 al rail destra 1 torna destra 1 torna 50 destra 3 più per sinistra 5 20 albiri tornante sinistro tornante sinistro per destra 4 50 tornante destro occhio interno 50 sinistra 5 80 sinistra 5 occhio tornante sinistro albiri tornante sinistro tornante sinistro albiri 50 destra 5 100 accendo sinistro 100 destra 5 per sinistra 4 più per destra 4 meno 30 destra 1 largo destra 1 largo 100 accendo sinistro 100 albiri tornante sinistro largo albiri tornante sinistro largo 100 100 destra 4 più destra 4 più per destra 4 più 80 sinistra 4 meno 50 accendo destro 50 albiri tornante destro occhio interno occhio interno 50 accendo sinistro 50 destra 5 100 sinistra 5 50 albiri tornante sinistro albiri tornante sinistro 20 destra 5 100 sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga sinistra 4 lunga 20 destra 4 lunga 20 destra 3 più più 50 destra 3 più più 50 destra 3 più molto larga molto larga 100 albiri sinistra 2 torna 50 50 50 50 50 bay80 sinistra 4 lunga 80 sinistra 3 più albiri sinistra 3 più albiri 70 scende in destra 5 100 arrei il destra 3 destra 3 destra 3 per sinistra 5 50 destra 3 più albiri occhio sinistra 3 subito destra 3 più spilale 20 da qui diventa stretta da qui diventa stretta sinistra 3 per sinistra 2 sinistra 2 50 destra 4 meno per destra 4 20 sinistra 2 più al muretto per destra 3 apre in sinistra 4 per destra 4 molto lunga diventa 3 più al birra in sasso e chiude a re l'occhio interno subito sinistra 2 più 20 accendo sinistro per destra 4 meno meno lunga 50 destra 3 più alla baracca per sinistra 3 per destra 4 meno subito sinistra 2 subito sinistra 2 20 destra 4 meno per sinistra 3 meno 20 destra 2 torna e chiude torna e chiude per sinistra 3 più 100 destra 3 più chiude a rail destra 3 più chiude a rail subito sinistra 3 meno subito sinistra 3 meno su ponte per destra 3 più per sinistra 3 su ponte 50 sinistra 3 meno su ponte per destra 4 meno meno stringe brutta 20 sinistra 3 più 50 destra 5 50 destra 5 per destra 4 diventa 3 più a rosso diventa 3 più a rosso 100 sinistra 3 più 50 destra 4 meno per sinistra 3 più 20 sinistra 4 meno 50 sinistra 3 più lunga per destra 4 meno destra 4 meno 150 con accenno a destra il cartellone bianco destra 6 80 a rail destra 4 meno 20 destra 4 meno meno lunga 70 sinistra 5 lunga per destra 4 in sinistra 5 50 destra 3 più al diri per sinistra 3 più chiude al muretto chiude al muretto destra 3 subito sinistra 2 su ponte 50 a rail destra 3 più diventa 5 destra 3 più diventa 5 70 i sassi accendo destro 70 destra 4 meno destra 4 meno per sinistra 4 100 al palo destra 4 subito sinistra 4 meno subito sinistra 4 meno per sinistra 5 50 destra 3 più diventa 4 diventa 4 50 sinistra 3 più per destra 4 20 al muretto destra 4 più lungo 80 al muro sinistra 3 per destra 3 per destra 3 per destra 3 alla casa 20 sinistra 3 diventa 5 su ponte sinistra 3 diventa 5 su ponte 100 fine bene mi